1, go! 50, sinistra 3, tieni sinistra, destra 4 lascia, destra 4 lascia, sinistra 4 diventa 3 buchi, sinistra 4 diventa 3 buchi, stai a sinistra, destra 4 lascia, destra 4 lascia, 50 Alla ringhiera, sinistra 4 meno lascia, sinistra 4 meno lascia, 100, al rovescio, stacca pizzica, destra 3 lascia, 80 Scicane entra a sinistra Alle betulle, sinistra 5 20, destra 4 Destra 4, in sinistra 4 50 Destra 4 Sinistra 4 diventa, destra 3 sporco Sinistra 4 diventa, destra 3 sporco 30 Destra 4 30 Sinistra 4 In destra 3 meno In sinistra 4 lunga sporca Sinistra 4 lunga sporca, 30 Destra 4 lascia Destra 4 lascia Alla pietra, sfiora ringhiera, sinistra 5 80 Scicane entra a sinistra Stai al centro, destra 4 20 Destra 4 Attenzione, buco alla casa, sinistra 4 meno 150 a vista Al piazzale, stacca, in destra 4 lunga Al piazzale, stacca, in destra 4 lunga 50 Alla pietra, sinistra 3 meno Sinistra 3 meno 20 Sinistra 4 50 Alla trappa, non tagliare Alla pietra, 10 Destra 3 Destra 3 50 a vista Stai a sinistra, sinistra 4 Al cartello Destra 3 più, non tagliare 30 Entra al ponte, in sinistra 3 in due tempi Ah, scuso, sono avanti Destra 3, non tagliare 30 Entra al ponte, in sinistra 3 in due tempi Esci, a sinistra 2 scende Sfiora paletto Sfiora paletto Sfiora paletto Stacca, in destra 3 più scompone Destra 3 più scompone Accenno sinistro In destra 4 lunga 20 Stai a destra 30 al buco Diventa Sinistra 3 Stai al centro Sinistra 3 Diventa Destra 5 Diventa Destra 3 più Alla betulla Sinistra 4 50 a vista Al cartello quadrato Accenno destro 10 Destra 5 Subito Sinistra 3 Subito Destra 3 lunga Diventa Sinistra 4 Subito 10 Stai a destra Ponte Sinistra 3 più più In uscita Taglia Sinistra 3 20 Sinistra 4 Non tagliare Sfiora 30 a vista Al rosso Diventa Destra 3 Lascia 50 Al quadro elettrico Accenno sinistro Sporco Accenno sinistro Sporco 30 a vista Accenno sinistro Taglia sporco Uscita a ponte Sporco In sinistra 3 Lunga chiude Bandiera sporca Da qua in avanti 20 Sinistra 4 Sinistra 4 In sinistra 3 In destra 3 meno Destra 3 meno 10 Destra 4 Destra 4 20 Arrail Destra 4 Oddio Mi sono perso Sinistra Sinistra 4 20 Sinistra 4 10 Meno Re in legno 50 Destra 3 In sinistra 4 Stacca a destra 2 Subito a sinistra 2 Sinistra 2 30 Accenno sinistro Accenno sinistro Al cartello blu diventa Accenno destro Al cartello blu diventa Accenno destro 20 Al re in legno Accenno sinistro In accenno destro In accenno sinistro In destra 3 10 Destra 3 meno meno Occhio In sinistra 2 Non tagliare Diventa subito Destra 3 In accenno sinistro Sfiora lei in legno Sfiora lei in legno In destra 3 In destra 3 meno Destra 3 meno Subito Sinistra lunga Sinistra lunga Destra 3 Sinistra 4 lunga scende Sinistra 4 lunga scende Destra 5 Sfiora Sinistra 3 Lascia Destra 5 Sinistra 3 Lascia Accenno destro Accenno sinistro Al rosso Destra 3 meno Destra 3 meno Verra Accenno sinistro Accenno destro 10 Al muro Taglia Sinistra 4 10 Accenno sinistro Destra 4 Diventa 3 in 2 tempi 10 Non tagliare Sinistra 4 Subito Accenno destro Accenno destro Sinistra 3 In destra 3 Sinistra 3 Destra 4 al muro Sinistra 3 Destra 4 sporca Stai sotto Per destra 3 meno Meno lunga Sinistra 4 Accenno sinistro 20 Destra 4 Fizzica accenno sinistro Destra 4 Fizzica accenno sinistro In destra 3 Lascia Per sinistra 3 Sinistra 3 Al pietrone 10 Destra 3 Destra 3 meno Sinistra 4 Chiude 3 Sinistra 4 Chiude 3 Subito Destra 3 Destra 3 10 a vista Destra 3 meno Destra 3 meno 10 Il cartello quadrato Destra 3 Occhio sporca Destra 3 Occhio sporca Destra 4 lunga Fidati Destra 4 lunga Fidati 10 Destra 4 lunga Subito Sinistra 4 Sinistra 4 sconnessa Sinistra 4 sconnessa 10 Alla renghiera Sinistra 3 10 Accenno sinistro Al muro Diventa destra 2 meno Accenno sinistro Sfiora muro Al casotto Stai a destra Per sinistra 3 Al casotto Stai a destra Per sinistra 3 Alla casa Destra 3 In accenno sinistro In accenno destro Al rail Sinistra 3 10 Stai a destra Per sinistra 2 Accenno sinistro Accenno destro In destra 4 Al rail Sinistra 4 Accenno destro Al rail legno Destra 3 In sinistra 3 Lascia Sinistra 3 Lascia In sinistra 3 Destra 3 In sinistra 5 Lunga Sporca in uscita Sporca in uscita Destra 4 Lascia Accenno sinistro Sinistra 4 Lunga Lascia Sinistra 4 Lunga Lascia 20 Accenno destro In sinistra 4 Meno Accenno destro Sinistra 4 Meno Destra 3 Meno meno Non tagliare Chiude Sinistra 4 Sinistra 4 10 Accenno sinistro Accenno sinistro Taglia Per destra 4 Lunga Lascia Al muro Accenno sinistro Per destra 3 Meno meno Lunga Alle betulle Stai a destra Taglia Alle betulle Stai a destra Taglia Occhio che c'è già L'altra macchina Per destra 4 Destra 4 Sinistra 3 Meno taglia Per destra 4 Sinistra 3 Meno Stai a destra Per Chiude Destra 2 Sporca Destra 2 Sporca Destra 3 Meno Destra 3 Meno Sinistra 3 Non sforzare Frank Accenno destro Accenno sinistro 10 Accenno sinistro Accenno destro Al palo Sinistra 3 Sinistra 3 In subito Destra 3 Meno Destra 3 Meno Vai 10 Al cartello quadrato Sinistra 3 Rotta Accenno destro Sfiora destra Per sinistra 3 Meno Per destra 4 10 Destra 3 Sinistra 3 Sinistra 3 Subito Destra 4 Lunga lascia Destra 4 Lunga lascia Sinistra 5 Lunga Arrigiera Vallamento Al cancello Destra 4 Per Accenno sinistro Sporco Per destra 3 Meno lascia 20 Su ponte Sinistra 3 Meno sconnessa Accenno destro Sinistra 4 Lascia 20 Molla Destra 3 Sporca Fine Sporca Sporca Grazie.